Ti offro strade difficili, tramonti disperate, la luna di squallide periferie, ti offro le amarezze di un uomo che ha guardato a lungo la triste luna, ti offro qualsiasi intuizione, sia nei miei libri, qualsiasi virilità o vita umana, ti offro la lealtà di un uomo che non è mai stato leale, ti offro quel nocciolo di me stesso che ho conservato in qualche modo, il centro del cuore che non tratta con le parole né con i sogni e non è toccato dal tempo, dalla gioia, dalle avversità, ti offro il ricordo della rosa gialla al tramonto, anni prima che tu nascessi, ti offro spiegazioni di te stessa, teorie su di te, autentiche e sorprendenti notizie di te, ti posso dare la mia tristezza, la mia oscurità, la fame del mio cuore, cerco di corromperti con l'incertezza, il pericolo, la sconfitta. Grazie a tutti.